vuol dire vita, Colosseo. Ci troviamo in uno dei palazzi di piazza Firenze al Civico 27 perché a breve Biagio Antonacci presenterà il suo prossimo concerto a Roma, domenica 3 luglio al Colosseo. Il senso è quello di dare un segnale forte alla musica e all'arte in generale nei confronti di quello che del patrimonio che abbiamo in Italia, che non è solo il Colosseo ma sono tante strutture che oggi sono a fatica ancora agibili. I biglietti del concerto variano da 150 euro a 300 e ci saranno 600 posti disponibili. Il ricavato verrà devoluto per delle borse di studio in archeologia. Regalare delle borse di studio a dei ragazzi che arrivano da tutto il mondo, dei ragazzi che studiano archeologia in tutto il mondo, donne e uomini, affinché possano partecipare alla ristrutturazione, diciamo questo grande tagliando, se così possiamo definirlo, del Colosseo stesso. Pensavo di dedicare una canzone a un grande artista. Ho riscoperto questa canzone scritta da Mondone Battisti per un grandissimo cantatore che è Bruno Lazzi. La canzone si chiama Amore Caro, Amore Bello. Per me cantare in questo luogo un titolo di una canzone che abbia due volte la parola amore, credo che sia l'unica parola, l'unica canzone che abbia un titolo con due volte la parola amore insieme, sia il modo migliore per festeggiare un gesto d'amore all'interno del Colosseo. Sincera come l'acqua di un fiume di sera, trasparente e pur sempre nera, amore caro, amore bello. Sono al Colosseo, cosa mi diresti? Beh, Vasco direi che deve continuare a darci delle indicazioni di forza nel suo modo di essere onesto e sincero sempre. Lui si definisce un uomo imperfetto e mi auguro che continui ad essere un uomo imperfetto, perché la perfezione non appartiene alla musica e non è un linguaggio che appartiene agli autori. Tanti italiani dovrebbero andare a guardare i concerti di Vasco Rossi da quando aveva 20 anni in poi per capire certe dinamiche. Biagio, ci canti un pezzettino di una canzone di Vasco a questo proposito? Solo un pezzettino? No. Perché non si può? No, non so le parole. Di nessuna canzone? No, ma penso che Liberi sia la canzone di Belli in assoluto. Una strofa solo? Liberi siamo noi, perché liberi da che cosa? Chi lo sa, questo è il concetto.